I poeti lavorano di notte, quando il tempo non urge su di loro, quando tace il rumore della folla e termina il linciaggio delle ore. I poeti lavorano nel buio come falchi notturni o dosignoli dal dolcissimo canto e temono di offendere il Dio, ma i poeti nel loro silenzio fanno ben più rumore di una dorata cupola di stelle.